Ciao, buongiorno a tutti. Come sono belli e come sono preziosi i nostri occhi. Signore, fa che i miei occhi comunichino sempre pace e serenità. Fa che i miei occhi riescano a vedere anche i colori della vita anche in un giorno buio di sofferenza. Fa che i miei occhi non si chiudono mai al dolore degli altri. Fa che i miei occhi, Signore, siano capaci di piangere anche con chi piange e ridere anche con chi ride. Fa soprattutto che i miei occhi possano vedere Te nelle piccole cose della mia giornata con il raggio laser della fede, con il raggio potente dell'amore. Grazie per i nostri occhi, Signore.